Ciao, io sono Mila e il mio animale magico Morphle può trasformarsi in qualunque cosa! Morphle! Morphle, trasforma! Cosa? Occhio a cosa arriva! Oh no, sono i banditi! Sì, esatto! E ora impiastricceremo tutta quanta la città! No, non svelare il piano, vabbè! Dobbiamo fermarli! Morphle, trasformati in un... Non nella mia città, Mila e Morphle! Cosa vi siete messi in testa di fare? Dobbiamo catturare i banditi! No, cara, voi dovete far sparire questa sporcizia! Ma noi... No! Coraggio, ripuliamo in fretta! Evviva! E ora impediremo ai banditi di impiastricciare la città! Sporco! Eccoli là! Oh, guarda! Stanno per impiastricciare l'agente Freeze! Morphle, spruzza via lo sporco con la proboscide! Cosa? Voi due state sporcando tutto un'altra volta! Ripulite! Ma noi... Va bene, agente Freeze! Pulito! Tranne lassù! Morphle non arriva! Ci serve qualcosa per raggiungere lo sporco in alto! Morphle, trasformati in un'autopompa! Morphle, trasforma! Sì, ce l'hai fatta, Morphle! Ma ora dobbiamo catturare quei banditi! Andiamo! Eccoli là! Presto, Morphle! Combatteli con l'acqua! Puoi farcela, Morphle! Allora, erano i banditi che impiastricciavano tutta la città? Esatto! È quello che stavo cercando di spiegarle! Scusate, mille Morphle! Vi ho incolpato ingiustamente! E grazie per aver pulito tutto! Ora io ripulisco la strada dai malfattori! Tutto a posto! Gli impiastricciatori sono sistemati! Ogni giorno è magico! Con un animaletto magico! Evviva! È prima! Morphle, trasformati in una palla! Vorrei tanto potermi trasformare anch'io! Ho avuto una grande idea! Glitterpod ci può trasformare in animali magici! Puoi farci diventare dei Morphle! Facciamo un bel gioco! Chi riesce a rimalzare più in alto avvito... Trasforma in Morphle! Che cosa? No! Grande! Trasforma elicottero! Ma quello è il signor Vandervo! Oh no! Qui finisce male! Seguiamola! A terra, April! Ho paura che non sia... Ho fatto facile! Oh no! Ha colpito la gru! Trasforma, palla e rimbalza! Morphle è in salvo! Ma la gru continua a oscillare! Non preoccupatevi, ragazzi! Ci sono qua io! Presto, Morphle! Trasformati in un aeroplano! Adesso mi voglio trasformare in un robot! Ops! Chiedo scusa! Ho un'altra grande idea per prenderli! Facciamo un lavoro di squadra! Fermi voi due! Oh no! Sì! Ce l'abbiamo fatta! Avete combinato un sacco di guai in giro per la città! Mi spiace, Mila e Morphle! Non voglio più essere un animale magico! Puoi farmi tornare me stessa? Ti prego, Glitterpod! No! Accidenti! Mi stavo divertendo così tanto! Già, anch'io! Ma essere Morphle è una cosa davvero difficile! Sono felice di essere di nuovo io! È molto meglio che ci sia solo un Morphle e una April! E io voglio bene a entrambi! Guarda, Morphle! Si fa così! Morpho, prova! Morpho, prova! Non preoccuparti! Prima o poi ci riuscirai! Ma mai tanto bene quanto questo piccoletto! Lui è Boba, il nostro nuovo animale magico! Boba adora fare le bolle! Le bolle lo fanno ribollire di gioia! Visto? Sembra divertente! Boba? Siamo un po' troppo in alto! Siamo in trappola! Morphle, trasformati in qualcosa di grande! Oh! Ah! Autocarro! Oh! Oh! Adesso Morphle salva Mila! Mi... Mila! Oh! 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 Cosa sta succedendo qua? Eh? Eh? Aiuto! Voglio scendere! Morpho, aiuta! Oh! Oh! Oh no! C'è un carro a trezzi che piove dal cielo! Eccoti qua, Boba! Senti, non puoi seminare le tue bolle magiche dappertutto! Stanno causando un sacco di problemi! Boba! Morphle, fai scoppiare la mia bolla! Oh! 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 Grazie, Morphle! Oh! Oh no! Ah! Oh! Mila! Ah! Mi hai salvata! Grazie mille, Morphle! Sì! Ottimo! Con l'auto fuori dalla bolla mi è sbollita tutta quanta la rabbia! Bene, Boba! Se mi combini è ancora guai! Ricordati che ti rimetterò io in bolla! Ciao! Ciao Mila e... Morphle! Purtroppo ho preso l'influenza e non riesco a svolgere il mio lavoro! Possiamo aiutarla noi, signor Joe. Noi, aiuta! Questi veicoli devono essere consegnati ai loro proprietari in officina o... Ecco, ho questa lista. Oh oh, i nomi dei proprietari dei veicoli sono macchiati di grasso. Ma penso che riuscirò a scoprire di chi si tratta. Morphle, trasformati in un grande autocarro rosso. Penso che il trattore debba essere portato all'agente Freeze. Un agente che va in trattore? Io seguo le indicazioni della lista. Va bene. Ma... ma questo... Mi spiace molto, agente Freeze, ma siamo di fretta! Scusi tanto, non l'avevo proprio visto! Ciao, ciao, Manny! Così è impossibile! Non così in fretta! Oh no! Ho paura che abbiamo sbagliato, Morphle! Trasformati in un'auto della polizia! Morphle, li prende! E ora riportiamo tutti i veicoli ai loro giusti proprietari! Io penso che il trattore appartenga a... Il pompiere Bob! Il camion dei gelati deve appartenere a Geraldo! Sì! Allora, Mille Morphle, l'avete fatto? Tutti i veicoli sono consegnati, signor Joe! Oh, bravissimi! Sì, la mia lista vi è stata di aiuto! Insomma! Signor Specchio, ci potrebbe mostrare che cosa sta succedendo a Specchiolandia? Lo faccio con molto piacere, cara Mila! Morphle ama Specchiolandia! Orphle! No, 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 Morphle, rimettilo dentro di me! Quello è Orphle e a Specchiolandia tutto è l'esatto contrario di ciò che è nel nostro mondo! E dato che Morphle è molto gentile, temo che quell'Orphle non vorrà compiere altro che cattive azioni! È probabile! E quindi non possiamo lasciarlo girare per la città a combinare guai! Dai, Morphle, giochiamo con Croma, è molto meglio! Salve, Morphle! Dimmi, come stai? Oh, agente polizia tetto! Che cosa stai facendo? Morphle! Morphle, non puoi abbandonarmi qui? Sembra che qualcuno ti stia chiamando, Morphle! Eccati là, Morphle! Ora tirami immediatamente giù di qua! Grazie, ma ricorda che non mi piacciono questi sciocchi scherzi! Scherzi? No, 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 no! Sei stato tu che mi hai messo in cima al tetto e adesso neghi? Ma Morphle è stato insieme a noi per tutto il tempo! No, lui mi ha piazzato sul tetto e sghignazzava come un matto, così! Oh, no! È la risatta di Orphle! Dobbiamo trovarlo! Cosa stai combinando, Morphle? Costruisci una tetto? Cosa? Ehi, ma che ti succede? Non è divertente, Morphle! Ma se questo è Morphle, chi è quello? Orphle! Che cosa mi è? Che cosa mi è? Da dove sei venuto? Chi è che bince? E chi è il vero Morphle? Dobbiamo fare in modo che Orphle non possa più farsi scambiare per Morphle! Chroma, fallo diventare verde! Orphle verde! Spero che ora se ne torni a Spechiolandia! Davvero! L'è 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 lè! Ah! Ehi, l'è lì! Ehi, l'è lì! Ah! Guarda, Morphle! Tutti i colori sono spariti! No! Morphle, trasformati in un pennello magico! Morphle, l'erba non è blu, è verde! Bravo, Morphle! Dove crede di andare? Avevo io il semaforo verde! No, il verde ce l'avevo io! Cioè, il gacco! Ahà! Allora sei tu che stai facendo sparire tutti quanti i colori dalla città! Non è una bella azione! Un mondo senza colori è veramente triste! Oh, tigre, allegra! Sì, così è proprio buffa! Dipingiamo altri animali con questi bei colori! Sì! Ecco ti, Croma! Ti stavo giusto cercando! Ci sono un sacco di problemi in città perché tu hai portato via i colori! Morphle può aiutare Croma a ridipingere tutte le cose con il loro colore originale! In effetti, sembra che lei abbia ragione! Prego, passi pure! Ottimo! Avete risolto tutti i problemi della città in un baleno! Morphle e Croma, siete davvero una grande squadra! Sì! Mila, Morphle, ha chiamato il guardiano! Ha detto che gli serve il vostro aiuto allo zoo! D'accordo, papà! Morphle, trasformati in una casa volante! Mila, Morphle, eccovi! Mi serve una mano! Potreste aiutarmi a portare il pinguino, il dromedario e la scimmia alle loro case in natura? Certo! Grazie! Prendiamo tutti a bordo di Morphle, la casa volante! Il deserto è caldo e secco! Sarà la casa perfetta per un dromedario! Morphle, guarda! Quello è un draghetto! Io penso che tu voglia venire con noi! Troveremo la casa più adatta anche per lui, vero, Morphle? Certo! Oh, oh! Il polo sud è la casa perfetta per un pinguino! Ma di sicuro è troppo freddo per un draghetto! D'accordo! Vogliamo verso un altro posto! La foresta pluviale è la casa perfetta per una scimmia! Oh, oh! Ma ho paura che sia un ambiente troppo umido per un draghetto! Non è affatto facile trovare la casa giusta per un drago! Ma tranquillo, non ci arrendiamo! Guarda, Morphle! Questo è un vulcano! Direi che è proprio la casa perfetta per il nostro amico! E bravo, piccolo! Mi sembri molto felice nella tua nuova casa! Ma adesso è ora che io e Morphle torniamo alla nostra! Ciao, ciao! Draghetto! Adesso ho capito! Tu sei un animale magico! E non ha importanza dove sia nato un animale magico! Si sentirà a disagio senza il suo compagno umano vicino! Ma io posseggo già un animale magico! Morphle! Però so dove potrai trovare il tuo compagno per la vita! Al Centro Animali Magici potete vivere magici incontri tutti i giorni! Morphle! So come farti tornare allegro! La mia invenzione è conclusa! Ho creato il siero della giovinezza che adesso testerò sul mio assistente! Oh, quanto è carino! Io non so come prendermi cura di... di una lattante! Devi portarla subito da suo padre mentre io creo l'antidoto per rimediare! Mila! ... ... ... ... Mila non piange! Mila ha fame! Mila! Mila! Mila, dai, vieni fuori! Mila, dai, vieni fuori! Oh! Salta, bello! Oh! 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 Morphle, sono tanto felice di vederti Ho fatto un sogno stranissimo Ho sognato che ero una bimba piccola Non lo trovi, buffo? Eccoli qua, i due piccoli robot che avete ordinato Eccellente! A che servono? Oh, ecco, a niente Grazie, addio! Hai portato l'occorrente? Sì, ovvio Perfetto! Oh, guarda! Questi sono i due banditi Questi sono i due banditi? No! Morphle! Mila? Ma dove è palla? Lascia perdere la palla Muoviamoci! Avanti! Vieni via con me! Va bene! Morphle, ti va di giocare a un altro gioco? No! D'accordo! Allora torniamo a casa? No! Allora hai tu qualche altra idea? No! Morphle, prendi i due gelati! Mila, non paga! Mila! Ti stai comportando in modo molto strano, Morphle Non vuoi neanche trasformarti! No! Non sai dire altro che no, no, no! Papà, Morphle non è più lui Piano, Mila Non è una cosa carina da dire Ehi, Morphle Ti andrebbe un bel cono gelato? No! Non vuoi il gelato? Che c'è che non va? Cosa? Visto! Questo coso non è il mio Morphle I banditi! Morphle, porta via quella palla! Ehi! Papà, da quella parte! Oh, no! Arriva il papà di Mila! Ciao, Mila Che stai facendo? Eh, cose da ragazze! Oh! Oh! Morphle, dai, vieni qui! Oh! Eh! Bene, allora Divertiti! Ciao, ciao, Mila! Ciao, papà! E adesso riprendiamo a fare dispetti! Morphle? Imbratta il muro! No! Dammi! Trasformati in una... Auto della polizia! No! Camion dei pompieri! No! Un elefante! Allora! No! Oh! Accidentaccio! Non funziona! E siete divertiti alla fiera, Mila e Morphle? E come? E non vedo l'ora di giocare a fare il tè con la bambola gigante che ho vinto! Bambola gigante non vuole bere tè! Sai che cosa ti dico? Rendiamo magica questa giornata! E, Mimi, potresti dare vita alla nostra amica! Così potrà giocare davvero con noi! Oh, ciao, Mary! Ciao, Luis! Mi serve un animale magico per spostare del materiale pesante! Potresti aiutarmi? E Mimi potrebbe dargli vita! Così si sposterà da solo! Sarebbe grandioso! Ci vediamo dopo, Mila e Morphle! Ciao, ciao! Oh no, bambola gigante! Quelli sono degli animali magici! Lasciali giù! Trasformati in una palla! Oh oh! Ho paura che darle vita non sia stata una gran buona idea! Portiamola dai Mimi, così la farà tornare di nuovo una bambola! Oh no! Smettila subito! Farai male al signor Vanderbuss e a Barchi! Morphle, trasformati in un aquilone e attirala lontana dall'auto! Oh no! Fermati immediatamente! Quello non è un vero gelato! Morphle, trasformati in un auto-tarno e porta qui la piccola! Morphle, trasforma! Ragazzi, ho un'idea! La faccio addormentare con una ninna nanna! Brilla, brilla la stellina Su nel cielo piccolina Sta dormendo, Morphle! E Mimi! Puoi far tornare la bambola normale, per favore? Piccola peste svegliata! Ti prego, in fretta, Mimi! Mila, che cosa succede? Scusa, papino La prossima volta giocheremo a fare il tè senza dar vita ad alcun giocattolo Ogni giorno è magico comunque col mio animale magico Papino! Guardami! Non vedo dove sei, Mila Guarda in alto! Ciao! Morphle e Mila, i miei supereroi! Orphle vuole giocare! Morphle, che cosa hai in mente? Morphle super vestito! Sì! Adesso siamo tutti quanti dei supereroi! Prendiamo questa giornata magica! Ho avuto un'idea! Possiamo fare una gara! Morphle sfida a Orphle Orphle sfida a Morphle Il primo che raggiunge la cima del monte vince! Pronti? Partenza, via! Orphle, fermo! Oh no! Sono in testa a loro! Saltiamo! Cospita! Sì! Cosa? Orphle? Questo non si fa! Ben fatto, Morphle! Non sono mai stata così forte! Credo di conoscere una scorciatoia! Giriamo di là, Morphle! Stiamo vincendo noi, Orphle! Orphle, fa spuntare delle ruote e un jetpack per superare il poste! Morphle! Sììì! Morphle, metti le ali così arriviamo in volo alla montagna! Morphle, trasforma! Morphle, trasforma! Morphle, troppo stanco! Stanco anche Orphle! Mila vince? Io penso che siamo pari! Evviva! Orphle non vince! Vinciamo tutti! L'importante non è vincere! L'importante è divertirsi tutti insieme, giusto? Già! Ogni giornata è una giornata magica con un animale magico! Ho due! Adesso devo andare a fare una cosa importante, Morphle! Morphle, viene! Mi spiace, ma è un segreto! Perciò tu devi rimanere qui! Sta tranquillo, sarò di ritorno molto presto! Mila! Ciao, ciao, Morphle! Che cos'hai, Morphle? Dov'è Mila? Non lo so, ma vedrai che tornerà presto! Morphle, trasforma! Mila! Mila! Oh, ciao, Morphle! Ma cosa ti succede? Mila, con voi? No, qui non c'è! Mi dispiace! Morphle, trasforma! Mila, con te! Che cosa? Mila non è qui, mi spiace! Mettimi giù, Morphle! Mila, con voi! Cosa? No, Morphle, Mila non è con noi! Mila, con te! No, Morphle, ma sono sicuro che sarà da queste parti! Dov'è Mila? Morphle sta piangendo? Non nella mia città! Avanti, Morphle! Asciugati le lacrime! Mila t'aspetta a casa! Sali a bordo! Non disperarti, Morphle! Non hai ancora controllato sul retro! Sorpresa! Mila! Volevo organizzare una festa per ringraziarti di essere un animale magico così fantastico! Ogni giornata diventa un giorno magico con un animale magico e tanti buoni amici! Ehi, Mila e Morphle, pronti per il picnic? Pronti! Evviva! Picnic! Noi andiamo al parco, fate la guardia al centro animali magici, mentre siamo fuori! Ciao, ciao a tutti quanti! Avanti, Morphle! Vi andiamo a prendere magica questa giornata! Via libera! Ora possiamo rubare Atmo e usare la bandit mobile per incanalare il suo potere congelante! Mica male! Orrore! L'ho preso! E adesso il potere congelante di Atmo passerà attraverso quel tubo! Bene! Salve, gentile signora! Non è vero che questa calura le dà un gran fastidio? Certo, terribilmente! È gentile a preoccuparsene! Ah ah! Congelala! Molto meglio, vero? Questo mi sembra il posto perfetto per un picnic! Oh! Ehi! Come fa a esserci il ghiaccio? Sono stati i banditi! Hanno preso Atmo e utilizzano il suo potere congelante per ghiacciare! Oh, Atmo! Congelalo! Oh, no! Hanno congelato Morphle! Morphle, trasformati in qualcosa di grosso per rompere il ghiaccio! Ben fatto, Morphle! Ora dobbiamo catturare i banditi, prima che congelino l'intera città! Gente congelata? Non nella mia città! Al fresco, banditi! Dopo di lei, agente Freezer! Attento, Morphle! Congeliamoli! Mila! Trasforma! Sono libera! Grazie per aver sciolto il ghiaccio! Ora trasformati in un monster truck da ghiaccio! Molto bene, Morphle! Ascidenti! Beccatevi questo! Oh, mannaccia! Povero il mio bel camioncino dei gelati! Trasformiamo il picnic in merenda al gelato! Gelato! Evviva! Ogni giorno diventa magico con un animale magico! Lo sapete che vi acchiappiamo sempre quando fate cose che non vanno fatte! Già! Grazie, Mila e Morphle! Se avessimo anche noi un animaletto che sa trasformarsi, potremmo causare un bel po' di problemi! Guarda! Là c'è Orphle! Amico, potresti tirarci fuori? Sì! Oh, no! Le mie auto! Ehi, come sono usciti di prigione? Ah, non nella mia città! Oh, no! La gente frise ci insegue! Presto, Orphle! Trasformati in qualcosa di grosso! T-T-T-T-T-T-T-T-T-Rex! A me non me ti ha fatto paura! Mia! Una scemia! Ehi, la mia macchina fotografica! Prendi! Vieni a prenderla! Quei banditi sono stati aiutati da un robot! Un robot? Li prenderemo, tranquillo, Joe! I b-b-b-banditi hanno con loro uno spaventoso T-Rex infuriato! Un dinosauro e un grande robot! Davvero strano! Ci penseremo noi, agente Freeze! I banditi e la loro scemia l'hanno appesa là sopra per dispetto! Li dobbiamo assolutamente fermare, Morphle! Un robot, un dinosauro e... Una scimmia? Io credo che i banditi si stiano servendo di Orphle! Li cattureremo, April! No! Sono Mila e Morphle! Presto, Orphle! Trasformati in qualcosa di grosso! Morphle! Trasformati anche tu in un T-Rex! Morphle, trasforma! Non sei abbastanza grosso! Morphle, trasformati anche tu in un robot! Morphle, trasforma! Non mi sento troppo bene! Orphle, smettila! D'accordo! Orphle, stanco adesso! Ve l'ho detto che vi prendiamo sempre quando fate cose che non si fanno, banditi! Ogni giorno è un giorno magico con un animale magico! Oh, no! Guarda là! Mary sta radendo al suolo tutte le case! Perché fa una cosa simile, Morphle? Ferma! Non nella mia città! Guarda! Colpiscelo con il raggi ipnotico, Yort! Ti prego, lascia che abbatta tutti i palazzi! Puoi abbattere pure quel palazzo! Morphle, trasformati in un robot gigante! In modo da diventare grande come i palazzi! Morphle, trasforma! Sì! Ferma, Mary, prima che distrugga tutto quanto, Morphle! Morphle, ferma, Mary! No, Morphle! Aiutala a distruggere tutto! Ho capito! L'aiuto! Oh, no! Morphle è diventato cattivo! Grazie a questo raggio ipnotico che abbiamo abilmente rubato alla professoressa Paula, tutti quanti in città saranno costretti a fare quello che diciamo! Dacci due gelati gratis! Gelati gratis! Papà! I banditi stanno facendo distruggere tutta la città! Come possiamo fermarli? Ho in mente un piano! Siamo i malviventi più furbi che esistono! E tutto grazie al portentoso raggio ipnotico! Papà! Devi fermare i banditi! Eh, l'amico! Paula, prendi il raggio ipnotico! Questo lo tengo io! Presto! Bisogna risvegliare Morphle! Morphle, insieme a Morphle, potresti rimettere a posto la città? Sì! Morphle piace costruire! Agente Freeze, arresti quei banditi! Per questo trambusto, voi due finite in prigione! Perché fanno sempre tutti quello che dice di fare Mila? Già, non è che li ha ipnotizzati, eh? Noi non facciamo quello che ci dice Mila perché ci ha ipnotizzati Lo facciamo perché è un piano che funziona Cosa? Forzare la gente a fare quello che non vuol fare non è una bella cosa Bravi! Ottimo lavoro! Ogni giorno diventa un giorno magico con un animaletto che si trasforma! Rendiamo la giornata un giorno magico! Morphle, trasformati in... Me! Sì! Adesso indossa questi e facciamo un bello scherzo a papà e ai nostri amici! Così sei davvero la mia coppia perfetta! Morphle, è Mila! Sei tu, Mila! Non ti ho visto scendere! Già, perché sono scesa adesso! Oh! Allora tu sei Morphle? Già! Ciao, Mila! Tu e Morphle venite a giocare! Morphle non qui! Ma Mila gioca! Grande! Andiamo! Ciao, Mila! Ciao! A cosa possiamo giocare? Tu trovi sempre giochi divertenti! A prendersi? Sì! Buona idea! Stai sotto! Preso! Accipicchia! Presa Caspita Aspetta un attimo, tu non sei Mila Tu sei Morphle Guarda Morphle non è con loro Ti possiamo rubare i giocattoli E vai, grande idea Ehi, quella è nostra Grazie mille per questo bello ola-op Ola ola Ridaccilo Scusa Mila Ehi, non si deve rubare Che sta succedendo? Rimettimi giù Ci sono duemila Ehi, ritorna indietro Morphle, ti sei divertito a essere me? Tanto, ma Morphle piace di più essere Morphle Ogni giorno è un giorno magico con un animaletto magico Giochiamo a nascondino? Sì, dai Ricordatevi, non ci si allontana I banditi cattivi potrebbero essere in agguato Dieci Nove Otto Sette Sei Cinque Quattro Tre Due Uno Nascosti o no Sto arrivando Quanto manca ancora Portami Ho avuto una pensata migliore Rubiamo quella bicicletta Trovato Sei troppo brava a questo gioco, Mila Ma non riesco a trovare Morphle Tu lo vedi da qualche parte? No Si è nascosto veramente bene Morphle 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 Dai, vieni fuori ovunque tu sia Chiediamo al nostro magico Glitterpod di trasformarci in due Morphle Ottimo, grazie Sì Mi trasformo in un'auto da corsa per trovarlo in fretta E se io volassi? Potrei andare a cercare Morphle sorvolando la città Grandioso Sono un supereroe Ho visto Morphle L'hanno preso i banditi Morphle Morphle Fermi Guardate, il ponte si sta alzando Ce la possiamo fare Vi ordino di fermarvi Ora Morphle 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 No, bandito elicottero Morphle E' un'altra volta Tutto bene Ogni giorno è un giorno magico con degli amici magici come voi Mila Morphle Morphle Non riesco a smettere di gustarlo In pratica l'ho già quasi finito Gelato Vedete di arrivare in fretta Morphle Prima che me lo mangi tutto Sono a Jungle Island Morphle va subito Oh no E' Orphle Se arriva per primo finirà lui il gelato speciale Nooo Trasformati in una super auto da corsa e raggiungi Orphle Morphle Trasforma Veloce, Morphle Rendiamo magica questa giornata Ciao, ciao Attento, Morphle Oh no Oh no Wow Un'auto da corsa non è adatta per il mare, Orphle Ehi! Morphle, aiuto Milo Grazie, Morphle Ben fatto, Morphle Visto, abbiamo raggiunto l'isola Ora troviamo Geraldo Come facciamo con tutte queste palme? Morphle, trasformati in una scimmia Un'auto da corsa non è adatta per la giungla, Morphle Morphle, preso gelato Tranquilli, ne ho appena fatto dell'altro E adesso abbiamo gelato in abbondanza Ogni giorno è un giorno magico Con un animale magico Guardate, questa è la mia ultima invenzione Il laser orsetto Può trasformare le persone in deliziosi orsetti Per bacco Come sono soffice Eccezionale, non è vero? Morphle gioca con orsettino Mila A presto, professoressa Bola Ciao Mila e Morphle E adesso è ora che io ritorni me stessa Oh no, con queste zampe non posso usare il laser orsetto Non è un'occasione d'oro Già, vado matto per gli orsetti Allora immagina come sarebbe divertente Se tutti quanti in città fossero dei teneri orsetti di peluscia Mila orsettina migliore del mondo Banditi! E hanno preso il laser orsetto Non nella mia città Dobbiamo fermare quei banditi Morphle, trasformati in una tigre Andiamo! Che cosa volete voi due? I tuoi animali magici Cosa? Scordatelo Non creda Ehi! Fatemi tornare subito com'ero Fermi là! Banditi! Non metterete le mani sui nostri cari animaletti Morphle, trasformati in un feroce T-Rex Morphle, trasforma! Questo non era previsto Dobbiamo prendere il laser orsetto Presto raggiungili E se trasformarsi lui in un bello orsetto? Qualcosa funziona solo sugli esseri umani Oh no! Sono diventato un orsetto! Oh, sei davvero carinissimo Grazie! Adesso riportiamo tutti alla normalità Così va meglio Ma per voi hanno il rappeggio Oh, almeno in prigione avrò un tenerissimo orsetto da coccolare Bjorn! Giù le manacce! Ogni giorno è un giorno magico Con un animale magico Papà adorerà la torta che abbiamo fatto per lui Morphle Slurp! Torta squisita! Si fa sempre in quattro per prendersi cura di noi Merita di essere premiato ogni tanto Oh, torta! Morphle vuole mangiare! Ehi! Giù quelle mani! Dobbiamo recuperare la torta! Morphle, trasformati in una palla saltellante! Morphle, trasforma! Ridacci subito la torta, Orphle! No, no! Orse ti prendo! Morphle, scusa! Guarda che disastro! Orphle, non mangia torta a papà! Morphle, trasformati in un'auto da corsa Così prendiamo Orphle! Morphle, trasforma! Oh, un'altra volta! Ci dispiace, signor Vanderbuss? Abbiamo fatto la torta per papà! Vieni a prenderla! Morphle, così finirà col rovinarla! Dobbiamo portargli alla via! Morphle, trasformati in un robot! Questa giornata può ancora essere magica! Morphle, trasforma! Morphle, trasforma! E' già la terza volta accidenti! Scusa! Oh! Morphle, prendila il volo! Ben fatto, Morpoli, hai salvato la torta Dopo gliene porteremo una bella fetta, signor Vanderbuss Ehi, anch'io bella fetta Papà, guarda che torta, è per te Oh, grazie mille Mi auguro che non abbiate avuto problemi Nessun problema, papino Ogni giorno è un giorno magico con un animale magico